E' una giostra, la vita. Spesso gira al contrario, si ferma nel punto sbagliato e ti inganna. Un viandante osserva nel freddo della sua solitudine, riempiendo di colore gli occhi spenti, da rancori tacciuti e da pezzi di carta volanti. Con spalle curve, nella disabitudine di alzare sguardi al cielo, pensi che ormai tutte le stelle sono spente e cerchi il perché su giornali cialetti. Grazie.